La sicurezza sul lavoro diventi una priorità del nuovo Parlamento. Se ne è parlato ieri, appunto, nel corso di una giornata nazionale, quella dell'Associazione Nazionale Mutilati e Invalidi sul Lavoro. Troppi morti, 677, quasi 3 al giorno nei primi 8 mesi dell'anno. Noi abbiamo deciso domani, martedì, la prima puntata, di dedicarla, perché è durata piuttosto lunga la cerimonia, no? Allora domani sera alle ore 20, subito il telegiornale, la prima puntata, la prima ora e 20, e poi martedì prossimo la seconda puntata, un'altra ora e 20 di quanto è venuto ieri alla Clubber di Fiume Veneto, perché da casa riuscite a capire e a vedere e a sentire soprattutto, magari anche i genitori, no, del 18enne che è deceduto nell'ultimo giorno di stage. Ecco, farvi capire come a volte basti poco per non morire. Non serve fare i ponteggi velocemente e poi si staccano, perché questi morti, per lo più, bisogna anche dirlo, sono morti anche dovuti al super bonus 110%, questo accaparramento di lavoro che è andato a svilire proprio il lavoro vero. Scusate se lo dico, ma è così. Il sindaco di Fiume Veneto, Jessica Canton. Sì, beh, direttore, le statistiche effettivamente parlano di un aumento Primi localizzato, ossia nel settore dell'edilizia. Questo è uno non è soltanto... che mi invento io, No, no, assolutamente. Questo è uno soltanto, tra l'altro, un tema che è stato toccato dal direttore dell'Ispettorato Nazionale del Lavoro, Bruno Giordano, ma è soltanto uno dei temi che sono stati affrontati ieri in una cerimonia, in un appuntamento davvero di contenuto. Vediamo appunto le immagini. Abbiamo avuto ovviamente, quando dico di contenuto, non soltanto da parte di Anmil, come ovviamente ci si aspetta, ma soprattutto dalla parte politica. Il presidente della nostra regione, Massimiliano Fedriga, ha preso un impegno concreto, pratico, pragmatico, sia quello di istituire un tavolo di lavoro concreto, l'ha detto lui stesso, con Anmil ovviamente, con le parti sociali, con le istituzioni, per riuscire ad arrivare davvero ad una soluzione concreta del problema, di questo problema che sta maturando purtroppo numeri sempre crescenti. Ma l'importanza della presenza del presidente Fedriga è proprio il fatto di rappresentare non soltanto la regione Friuli Venezia Giulia, ma anche la conferenza delle regioni. Quindi questo impegno è stato preso non soltanto come tavolo regionale, ma anche come tavolo nazionale che poi vada a relazionare alle singole realtà territoriali. Io, direttore, ovviamente noi siamo molto orgogliosi di come è stata condotta questa giornata, e sono certa che quando questo tavolo diventerà effettivamente operativo, insomma, un po' di merito credo possa essere anche nostro. Su questo non c'è dubbio. Mi lasci concludere solo ringraziando davvero tutti i volontari che ieri hanno davvero lavorato con impegno perché la manifestazione potesse svolgersi. Il Coro Aqua Fluminis, che ha allietato la messa con il nostro vescovo, gli alpini, l'amico nonno, l'Associazione Nazionale Carabinieri e ovviamente, insomma, tutti coloro che, la protezione civile ovviamente, che ha aiutato in questo senso. Io la ringrazio, Sindaco, di essere stata qui con noi. Vi ricordo domani sera alle 20 il primo appuntamento con la prima parte di questa cerimonia nazionale, la giornata nazionale che ha visto Fiume Veneto al centro del nostro paese, dell'Italia, perché lì si è più che festeggiato, ricordato come si muore lavorando, ed è la cosa più assurda, lavorando, morire per lavorare. E allora la ringrazio, e allora parliamo di